E dopo un mese e mezzo ci si rincontra con Ivan. Hola, hola, ciao, ciao, tuttos. Ci siamo ribeccati qui ad Arequipa e stiamo andando a Vulcano. Where we are going? Chin or something like this. Okay. Just checking the mountains. Yes. È proprio qua vicino. Io poi appunto ho visto soltanto la sagoma venendo qua, per cui vediamo un po' com'è e quanto riusciamo a raggiungere. E così, dopo più di un mese e mezzo, rincontro Ivan, un ragazzo della Repubblica Ceca con cui ho condiviso alcuni tratti di questo viaggio in Sud America. Tratti bellissimi e indimenticabili, come la carretera australe in Cile o la zona dei laghi in Argentina. Ci siamo conosciuti a Punta Arenas, il giorno in cui lui ha comprato la sua moto, una Royal Enfield usata, con cui ha attraversato diversi paesi. Ci siamo poi rincontrati un po' casualmente lungo il tragitto e siamo rimasti in contatto. Decidiamo di andare a visitare il vulcano Chachani, alto 6057 metri. Ivan è intenzionato a trascorrervi la notte e vuole capire fino a che altitudine è possibile arrivare con la moto. Dopo aver controllato le cartine, decidiamo di prendere una strada che passa proprio accanto al vulcano, ma di cui non conosciamo le condizioni, che si riveleranno presto davvero pessime. Adventure! Sorry? This is adventure! Let me just check how is the road. Because I don't see it. I don't know. I mean, it's from this point start all the zigzag.
Dopo aver superato un tratto particolarmente insidioso e che non ho registrato, ci fermiamo per capire se vale la pena continuare. Got me feeling like them leaves. Please hold me down, I need to rest. Your body talks to me, it takes control of me. You make me crazier than a lunatic. Liberate, liberate, don't forget me that way. La strada da lì in avanti inizia a salire e il navigatore mostra una serie di tornanti che non sappiamo come possano essere. We ain't got no time to Decidiamo di procedere per passi e nel caso in cui dovessimo vedere che le condizioni non ci permettono di continuare in sicurezza, di fermarci e tornare indietro. black swan, no, you refuse. Se volete vedere il tratto peggiore, vi consiglio, sempre che non l'abbiate già fatto, di vedere l'episodio 33 della terza stagione dei mitici Francesco Cuccioletta e Sara Bartolacci, che si chiama proprio Un errore sarebbe fatale, dove ripercorrono esattamente la stessa strada. Io provo un'ammirazione incredibile per quei ragazzi, non solo per la scelta coraggiosa di vita che hanno intrapreso e per la grande umanità che comunque continuano ad avere, ma anche per le folli strade che percorrono in due e con la moto carica. We ain't got no time to waste. We have got something to say. Don't look at me that way. Ah, comunque se li volete vedere, ci sarà una gradita sorpresa alla fine di questo video. Feels like I'm Oh? It's good for you? Yeah. So we are at 3090. Yeah, that was. No, I don't like it. Our favorite sand? You don't want to go there? I don't know. It's okay. I'll go, but we also have to think that we have to come back. Yes. You wanna go, yeah, this way? Hmm? You do wanna continue, yeah? Just tell me. We can just turn around. No, and no, go I know, back. I know. Yeah, I know. If I don't want to go, I stop. Yeah. You too. You. Yeah. Absolutely.
continuous, but we cannot see anything. Yeah. Oh, there. Yeah, I know. Sometimes it's kind of, light. It's open. Ok, maybe we can try. Superati i pezzi più complicati, arriviamo a un'altitudine di circa 4000 metri e abbiamo la salita al vulcano sulla nostra sinistra, ma non si vede praticamente niente. Yeah, I mean, because this road is okay. C'è nebbia e freddo e le nubi coprono completamente il paesaggio. Continue. Decidiamo di non ripercorrere la strada a ritroso, ma di proseguire per raggiungere l'asfalto, senza sapere che proprio gli ultimi chilometri ci riserveranno ancora qualche difficoltà. So we will reach the 34A. It's like 15 kilometers to the How much? 15, 15 to the paved road. but from the target, so it's like 15. It's like 22 kilometers, 23. To 23 to the paved road. Yes. Okay. 37 minutes, 23 kilometers. 23 Yeah. for the paved road. Yes. So we don't have to come back. Yeah. It's better idea just ride this one. I agree. You are so clever. Oh, this is what I like you. Ah! We were in the like 4,000. This is adventure. I mean, look at it, it's beautiful. We're in the middle of a volcano. So, let's go. I like your plan. You're not going 200 kilometers, so it's Yeah, I not... will. Okay. Don't wanna talk about the future. Don't wanna talk about the things I've done. I got nothing more to say. Stop trying so hard, you're in my face. You like to hang around different dudes. Every night a new high. I bet that you were still my oxygen if you could. To the side, come on, step away. You were Wow! No, it was like. You know how we call it? We call it it's like harmonica. Yeah. Harmonica. Ah, yes. Okay, I know. Ok. Allora abbiamo deciso di proseguire perché da qui mancano circa 15 km per raggiungere l'altra strada, perché per tornare indietro davvero c'erano dei pezzi proprio brutti. Tutto sommato almeno così facciamo il giro e meglio, davvero meglio. E si riesce un po' ogni tanto a intravedere il vulcano quando passano le nuvole, e qua è meglio e andiamo avanti. Don't wanna talk about the future. Don't wanna talk about the things I've done. I got nothing more to say. Stop trying so hard, you're in my face. You like to hang around different dudes. Every night a new high. I bet that you were still my oxygen if you could. To the side, come on, step away. You were paid, you can't cut me out. When you're gone, it's me, no one else but me. Get the hint, you're out.
Vabbè. Doveva capitare prima o poi. Okay. I'll try. I don't know if not, we can do it in just in two. Yeah. Oh my god. No. Why so heavy? No. Niente, provato una volta, ci ha provato Ivan, l'ha tirata su lui, per cui va bene così. Qua si è un po' aperto finalmente, però è così, ogni tanto è un po' così. E proseguiamo, non mancano tanti chilometri alla fine della strada per trovare la strada pavimentata. Thank you Ivan! Negli ultimi chilometri troviamo diversi pezzi con la sabbia e dopo averne superati alcuni cado come una pera cotta. Provo a tirar su la moto, ma è messa male, la sabbia non mi aiuta a fare presa con i piedi. Lascio stare e mi faccio aiutare da Ivan. Se fossi stata da sola, come già capitato in passato, in qualche modo avrei fatto, magari bestemmiando, mettendoci un'ora, oppure avrei semplicemente aspettato il passaggio di qualche auto. Ma essere in due cambia completamente le cose. I terreni che fai, i rischi che prendi, sono completamente diversi e l'approccio mentale che hai verso questo tipo di terreno cambia completamente, è inutile di girarci attorno. Non so se avrei proseguito per questa strada se fossi stata da sola, ma il bello del viaggio è anche saper condividere con la persona giusta alcuni tratti. Ce l'abbiamo fatta, abbiamo raggiunto la strada. Diciamo che l'ultimo pezzo con la sabbia è stato... sì, è proprio un'altra roba ovviamente essere in due, anche proprio mentalmente. Però dai, adesso abbiamo tipo un'ora e mezza, 60 km, ma almeno un'ora e mezza per arrivare all'ostello e mettiamo giù le moto e andiamo a mangiare qualcosa. Il giorno dopo saluterò Ivan, che ripartirà per il suo viaggio, mentre io proseguo il mio, lavorando all'ostello di Arequipa. Allora, siamo a una cevicheria di un amico di Jackie. E quindi, visto che non l'ho mai provato neanch'io, vediamo un po' com'è. Picante? ¿Quieres picante? Bueno, el mío un poquito, pero honesto, reino de fresa, con reino de limón. Gracias. Este es picante. Questo è piccante? Okay. Maybe we need to stay somewhere. Yes. Te cambio sencillo. Allora, c'è... No. Can you actually send this video? C'è altro pesce che è la ceviche all'interno, è delizioso, è delizioso. Buonissimo, fresco, buono. I'm sorry, I let you down. I said some things that I never should have said. And I know Chica, here first. Il cibo continua, si continua a mangiare, ci facciamo selfie mangiando, si continua a mangiare. and it's not okay, it's not alright, but I can't take it back. I just Incontri che si fanno da Arequipa per caso. It repeats, so it's like okay, but it's very nice. Very nice. Allora, sto di nuovo andando nel centro di Arequipa perché appunto ci siamo beccati assolutamente casualmente prima con Francesco e Sara, è stato davvero
Sapevo che erano qua, ci siamo sentiti, ma ci siamo beccati proprio per caso, e per cui sto andando ad incontrarli e mangiamo qualcosa insieme. Vista meravigliosa e compagnia incredibile. La compagnia nostra è la tua compagnia. No. E con la vista della bellissima piazza dell'Equipa e la compagnia di Francesco e Sara, vi ringrazio per aver visto questo video e alla prossima!